e ciao a tutti ragazzi benvenuti in questo nuovo video come sempre sono il suo gamer 2009 e oggi siamo qui per le pagelle di Napoli Isla Cracovia allora ragazzi ci vediamo quando ho le pagelle adesso apro il documento che ho fatto ci becchiamo alle pagelle ecco ragazzi le pagelle allora Spino ho dato 6 perché non è stato impegnato molto diciamo in interventi pericolosissimi non sono arrivati in pentili pericolosissimi a parte uno dall'errore di Rachmani però non poteva farci niente Rachmani gli ho dato 5 perché commette un errore clamoroso e poi la partita è disordinato quindi 5 ci sta Quilibali 6 ordinare amministrazione Mario Ruizio in mezzo ha spinto tanto mi è piaciuto tanto ma qui 6 è sempre ordinato e intelligente bravo sta giocando molto bene vedo Elmas 7 ha fatto una gran partita si è procurato il calcio di rigore poi sbagliato da Matteo Politano però comunque molto bene Lobotca 6 stessa cosa per Quilibali ordinare amministrazione Zilischi 6 Zedad che voglio premiare con 6 e mezzo una partita da 6 però 6 e mezzo perché questo ragazzo si sta mettendo di impegno ma veramente di impegno ci mette il cuore si è procurato un bel po' di falli dal limite dell'aria e corre un sacco bravo Politano l'ho scritto male aspettate che ecco Politano ecco qua 6 e mezzo e poi Mashac ho dato 6 e mezzo i sostituti sono Zanoni a cui ho dato 6 Manolas 6 costa 6 e D'Agostino 6 ovviamente D'Agostino è un cioè è un debuttante debutta con la maglia del Napoli quindi ripetendo Lospina Sera Manicic Goli Balissi Marorisi 6 e mezzo Malqui 6 il Mass 7 la Botka 7 Ziliski 6 Zedatica 6 e mezzo Politano 6 e mezzo e Mashacce 6 e mezzo e poi i sostituti sono tutti sufficienti perché non hanno fatto chissà chi però non si può dare un senza voto per me non si dà senza voto perché qualcosa l'hanno fatta e quindi niente ok costa in verità gli volevo dare prima 6 meno per un errore che ha fatto però poi alla fine non è costato il gol quindi il 6 ci sta comunque ragazzi noi ci becchiamo in un prossimo video ciao ragazzi da Llorissima Prima 2009 è tutto ciao ragazzi ciao